Carico la macchina per l'ennesima volta e penso che non ce la faccio più con questi traslochi. Spingi qua, spingi là e dai che ci entra un altro pacco. Almeno partire da casa è sempre meglio. Con la mamma che mi saluta dal cancello, Pulce che si struscia sulle sue gambe e Miele che piange sulle scale. È sicuramente una partenza più calda. Arrivo nella mia nuova casa solo per trovare una gran confusione. La proprietaria che cerca di calmare la madre e badare al figlioletto che gioca per terra. La madre agitata che cerca di spiegarmi qualcosa a un volume altissimo. Un signore, apparentemente un vicino, che sta sistemando dei cavi. Ma in qualche modo mi lasciano le chiavi e vanno. E io ringrazio il cielo. Mi guardo un po' in giro e inizio a sistemare. L'inquilino precedente, che ci ha vissuto 10 anni, ha lasciato la qualsiasi in giro. Almeno il topolino in bagno mi fa sorridere, insieme alle miriadi di bottiglie di alcol e allo stripping drink. Passo il giorno successivo a pulire, lavare e buttare roba. Quando finisco, la casa è bella, pulita e calda. Mi piace da morire. Ora c'è solo da finire i 2 articoli e iniziare la mia nuova vita milanese. Come sarà? Sicuramente diversa. È la vigilia di un nuovo inizio. Piove e a casa si sta benissimo.